O Gesù Maestro! Santifica la mia mente ed accresci la mia fede! O Gesù! Docente nella Chiesa! Attira tutti alla Tua scuola! O Gesù Maestro! Liberami dall'errore! Dai pensieri vani e dalle tenebre eterne! O Gesù! Via tra il Padre e noi! Tutto offro e tutto attendo da Te! O Gesù! Via di santità! Fammi Tuo fedele imitatore! O Gesù! Via rendimi perfetto come il Padre che è nei cieli! O Gesù vita! Vivi in me! Perché io viva in Te! O Gesù vita! Non permettere che io mi separi da Te! O Gesù vita! Fammi vivere in eterno il gaudio del Tuo amore! O Gesù verità! Ch'io sia luce del mondo! O Gesù via! Che io sia esempio e forma per le anime! O Gesù vita! Che la mia presenza ovunque porti grazie e consolazione!